Ragazzi siamo su un nuovissimo video di Fortnite e siamo già in partita in duo E oggi andremo a fare qualche missione Andremo a potere Pannocchia perché dobbiamo trovare un pollo perché dovevo volare per 20 metri E poi devo salire su un ufo e raperne una persona Poi ne faremo un'altra partita con altre missioni E godetevi sto video Scrivetelo nei commenti No ma lo fate mi sono dimenticato che devo dire Che devo lasciare i like ma lo sai perché mi sono dimenticato Perché la metà di voi non è scritto E' vero non è scritto Quindi mi deve tenere subito a discriverli Se lo finirà male No no Voi non vi iscrivete vi viene a dare L'ho detto Se non si scrivono Ho sbagliato qua non ci sono i polli No ci sono Perché c'è mais Però peccato che non c'è lutto Pochino Io vado in questa cosa Io mi sa che No Eh invece vado proprio io Frate ci andiamo insieme ma io stai insieme a potere per notte Non è vera E qui c'è ci sono brutte cose Va bene sono già torato ti rubo tutto lutto No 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 Ah ma ci sono le guardie che mi cercano A te Cosa volete se non bravo ragazzo Non bravo ragazzi Sto scherzando Sto uccidendo Fa una guardia mi uccide Mi uccide mi uccide No, se ti uccide io ho quitto. E non morire nessuno. No, vende, vende. Eh? Ok, per volta, trovate un botto di cura. Che cura, te. Ah, cosa vuoi? L'ho dovuto sfidere una guardia piccone. Bello. Poi mele, curi il tuo rino polvita. E dei veroncini che ti curano poco però. Bacca? Poco davvero? La... Eh, tre ciglini, però. Cioè, uno sotto, c'è due. Ecco, prendi. Il cazzo. Marro! Madonna, che cazzo. Mercoledì, poi giovedì, poi venerdì. Ma qua ci sono le... A me sembra che non ci siano le guardie. No, sì, sì. Ma no, perché... Andiamo alla cesta... Alla cesta cosmica. No, frado, vieni trovare un po', l'ho troppo già dimenticato. No, vabbè, che balle però sta roba. Bi, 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 bi. Avete paura che vi ho rubato le merendine? Cioè, madonna. Le merendine di nonna Gino. Le merendine in quantità. Sponsor. Vogliamo i soldi, però, sta campionando me. a me mi ha paghi le nuovelle. Sponsor, voglio i soldi. Vai, vai, vai. Poi non la contiene più. Frate, non c'è come qua. Frate, frate, frate. Io ho trovato una ibrida qua. Una macchina. Un pezzo di macchina. Valtri direi l'altra ma roba, roba, cosa? Dico, un pezzo di macchina. Ah, no. Ma sei testo qua malandrino? Malandrino. Le merendine in quantità. Madonna, questo sì che corre. Madonna mia. No, le guardie. No, le guardie. Non so che si spama nel mondo. Oh, poverine. A te non ti piace quando lo spammano perché loro dovrebbero facciare. C'è gente? No, c'è il capo. No, bro, si scappa. In questo caso si scappa. Io ciò, vado, ciao. Ok, io. Io andiamo alla c'oscosmica. Dove andiamo? Alla c'oscosmica. Alla c'oscosmica. Mi vado, d'accordo. Frate, vado un tizio che sta scendendo da esso. Wow. Il culo. Va bene, mi stanno... Sali. Va bene, scappa, sali, però. Vai, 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 muore. Corri, corre. Corri, corre. Corri. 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 vedi un pallino la sparare madonna fai tu fra te ora tocca a te direi che farei del tipo anche se ti becco Allora prima luce a me Ok bro, andiamo a pushare Guarda, è morto, non c'è più No, il medico è me, il medico è me Sì, non me ne fregano Io prendo i colpi e me ne vado No, ti aspettami One third position Ho sentito un pollo Un altro Sali Bruco, non ci sono un po' lì Andiamo a spesso Andiamo a spesso Andiamo a spesso Dove c'è la posta, voglio la mia rivincita No Madonna, questo sì che corre No, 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 questa macchina è ibrida C'è già che va Non mettere la radio Va quasi più veloce della Lambo Non mettere la radio, non mettere la radio Andiamo a far benza La perna di laterale Le fa la benza Dove hai la benza? 3 3 1, 1 1, 1 Io non so che te lo senti È nella tempesta Non c'è più Mangia patatine Mangia patatine Dove vai? Signori che squadra sti due ragazzi È meglio che faceva rifornimento alla macchina Scusami, è molto forte Broni e sali Sali zio? Sì, sì Mi vede molto Però c'è l'altra benzina Allora, stai in fai Ognuno qua Pingato Pingato Passa in mezzo No, frate Mi serve un colpi medi Prendi, mi serve anche colpi medi Ok Prima di dai colpi medi Sì Ne ho cinque Te comunque sei incredibile Perché te trovi sempre Gente, no? Quindi te vuoi solo fightare Guarda sta macchina Pollo Pollo Bro Vai Vola te Ok Te vola Caro mio Te vola Ok Ho fatto Mi ha dato 3.000 di spin Madonna Per fare 20 metri Come un po' La 30.000 di spin Dammi colpi medi È uscita Prate colpi medi Un cecchino Un cecchino È uscita No, bravo No, bravo È uscita No, bravo È uscita No, bravo È uscita Per il 98 È uscita Eh, arrivo io E io arrivo Eh, io arrivo Quante colpi medi Devo finire Eh? Quante colpi medi hai? Eh, ne ho Un Ne ho cinquanta E da me ne ho un pochino Pochi pochi Eh, arrivo Se vuoi tu vuoi andare Eh? Se vuoi tu vuoi andare No Io Io posso finire Non sono come te No Ma sta macchina Gli posso mettere le gomme? Sì Sì La guido io però Quello lì ho pene Bro Con questa sì che corrieme Prendi una tannica di benzina Un attento Sì ho fatto anche un'altra missione 12.000 però Basta Arrivo Guarda che scomattina Oh la cura La cura C'è gente Dove? C'è gente Rivelo 41 Dove è sta gente Ah ma sono gli scagnozzi Brucisele navicelle Accuciato devi stare te Ovviamente il ferro Faccio un prea Cercare Se non spararli Ecco la gente Non può fare Bru c'è un bucato Acqua davanti Bru Bru 23 Uno è andato No da dietro Stato a mangiare le patati Bru Nei uno dietro E quello dietro mi ha Dove è già Dove è già Dove è già No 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 Facciamo cosa intelligente Andiamo dove Il nemico Che faccio Dove è Madonna mia Ma l'abbiamo visto Ce l'hai uno Ce l'hai uno E' lì E' lì E' lì Spano Le gatta Madonna mia Ma la te qua dentro Hai visto Fa costruire Ma va E' anche molto bene C'è una skin di questo passo Fa la skin di questo passo Fa costruire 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 Guardate la tempesta si sta muovendo, adesso è morta, è brutto.